Così sia per sempre. Stolti, insensati, che non siete altro. Forse non vi preme più della vita? Forse avete perduto ogni controllo per scordarvi che siete non vicino ai più grandi pericoli, ma in mezzo ad essi. Non ve ne accorgete? Adesso basta con interminabili discorsi, basta con le insaziabili grida di gioia. Entrare è necessario. L'indulto in questi casi nuoce. L'ora è scoccata da un pezzo. Occorre agire. Clitemnestra è sola. In casa non ci sono uomini. Se tarderai, correrai il rischio di azzuffarti non soltanto con essi, ma con altri più destri e numerosi. L'opera che ci attende non richiede altre chiacchiere. Bisogna subito entrare là dentro. Signor Apollo, mostra di propizio entrambi e ascolta anche le preci mie. Sono venuta assai spesso a supplicarti, offrendoti quel poco che potevo. Ascolta, Apollo Liceo, ti prego come posso dal profondo del mio cuore. Aiutaci, favorisci i disegni nostri e mostra qual mercede riservino gli dèi a coloro che vivono impiamente. Servi! Servi! Chi c'è dentro il palazzo? Apra qualcuno, seppure giusto agli ospiti e cortese. Ospite, dimmi che ti occorre. A te si offrirà quanto conviene a tale casa. Caldi bagni e ristora le fatiche. Un letto, guardi, vigili e benigni. Sono straniero, di Dauro, Focese. Venivo ad Argo, carico del mio fardello, che depongo ora all'arrivo, quando mi imbatti uno sconosciuto che mi s'appressa, né lui mi conosce. E conversando mi si rivela troppo Focese e aggiunge, visto che ti avvia d'arco, annuncia ai genitori suoi che Oreste è morto, non dimenticare. Chiude ora questo vaso di bronzo le ceneri di un uomo giustamente lacrimato. Ho ripetuto quello che mi disse, ed ora devono saperlo i genitori. Ai, dall'alto precipita la casa! Destino della stirpe, ineluttabile, come spazi al tuo sguardo, e da lontano abbatti di infallibili saette anche bersagli meglio occulti, e salvi, e spogli, me misera, dei miei cari. Ma tempo ormai che lo straniero, tanto per il viaggio durato un giorno intero, goda di riposo e di ristoro, guidato nelle camere degli ospiti, abbia quanto a casa mia si addice. Io reco la notizia a chi comanda in questa reggia, poi consulteremo su questo evento i nostri figli amici. Oh sacra terra, sacro tumulo, che ora posi sulla salma di un re capitano di navi. Ora ascoltaci, ora porgi aiuto. Questa è l'ora che persuasione discenda astuta insieme nel lagone. E il notturno Ermete, guidi gli scontri delle spade mortali. Fanciulle di Micene a cui sorride vittoria, lo proclamo a tutti i cari, che chi uccisa Agamennone, Egisto, giace, sia lode agli dèi. Ahimè, ahimè, il mio signore è morto, Egisto non è più, ma dunque aprite subito, falcate il gineceo! Vivono quelli di sotterra, i morti di una volta.
uccidono gli uccisori! Ecco che viene con lei che materiale! Ma che si fa? Uccidiamo, è la nostra madre. Vedendo la presa da di là. Ma creato e nutrito, come ucciderla? Come lei che è morta il nostro padre. Febo, fu troppo assurdo il tuo risponso! Se a quel stolto il segno chi ce l'ha? Matricidio, dicesti e non dovevi! Qual è il tuo danno se vendichi il padre? Che sarò matricida! Nero puro! E che sarà se metti la vendetta? Non crederò mai giusto quel risponso. Non vorrà certo diventare un figlio! Lo stesso agguato, dunque, dovrò attendere. Quello con cui spacciatti suo marito. Va, ma cinque ripresa a me. Farò una cosa. Se questo piace di lei, va bene, così sia. Ma questa lotta non è dolce. Questa lotta è amara. Oreste, come andata? In casa bene, se è bene quanto prediceva Apollo. La sciagurata è morta. Non temere che l'arroganza sua sottraggi più. Tacete! Credo di vedere Gisto. Rientra, fratello, egli ritorna dal sobborgo tutto gioioso in volto. Presto, presto, torna nel vestibolo, perché si compia bene anche quest'opera. Ti cercavo. Ha già costui la sua parte. Ai, ahimè! E Gisto mio, sei morto! Lo ami e dormirete insieme in una tomba. Neanche morta tu potrai tradire. Fermati, figlio! Onora questo segno su cui spesso bravavi assopito. E anche con le gengive trevi il latte della dolce vita. Sì, accanto a lui voglio scannarti. Vivo, l'avrei diletto al padre. E morta dunque dormirai con lui, se questo è l'uomo che ami. E detesti chi dovevi amare. Fermati! Ti ho nutrito! Con te voglio invecchiare! Stare con me? Chi m'ha scannato il padre? Complice la Moira nell'evento! La Moira ora trama la morte! Non temi le maledizioni di tua madre? Mi scagliamo appena nato ai rovi? Temi le carne di certo, le fuggirei quelle del padre! Serve che ho generato e poi nutrito! Donne troiane! Prendetemi per mano, perché io ponga il piede fuori da questa avventura. Non sarà data a me, madre, questa avventura di prendere la mano tua beata? Sono una schiava anch'io, gettata dalla casa paterna in un tumulto. Tu sai bene che Tindaro gli diede in risposta a tuo padre, ma lo scopo non era meritissimo né io né figli che gli generai. Lui invece stesse sull'ara a mia figlia Figenia e le falciò la bianca gola. Malgrado questo, io non mi investirei. Non avrei certo ammazzato mio marito soltanto per questo. Ma quello tornò da Troia portando su una merde, un'invasa, e l'intruse nel letto. Così eravamo due spose che vivevano nella stessa casa. Le donne sono stupide, d'accordo. Ma nel caso in cui il marito le faccia torto, disprezzando il cavo, la donna pretende di fare come lui, per procurarsi un altro. Dunque tuo padre, che tra l'altro uccise tua sorella, non era logico che volesse? Prima che fosse sancita la morte di tua figlia, tuo marito era partito di casa da poco. Tu davanti allo specchio t'acconciavi la chioma bionda. Una donna che cura la bellezza e l'assenza del marito cancellala, non è una donna mesta. E se come dici, il padre t'ammazzò la figlia? Io e mio fratello, che male t'abbiamo fatto? Ucciso tuo marito, perché non ci rendesti disponibile la casa? E invece devolvesti al letto di un amante dei beni che non erano tuoi, come un prezzo con cui comprarti le nuove nozze. E se un delitto vendicatore pagherà un delitto, ad ammazzarti sarò io. Sarà tuo figlio Oreste. Vendici del padre entrambi. Se mai fu giusto quel sangue, giusto sarà anche questo. Figlia, lo so. È nella tua indole d'amare tuo padre in ogni caso. Cercherò di capirti e ti dirò, non sono poi così contenta di quanto faccio. Ma tu, così sudice e mal vestita, e dopo un parto fresco, poveramente cosa ho fatto? Sono andata oltre il segno, nell'ira per il marito. Gli anni che non c'è di niente! Mio padre è morto! E per quel figlio, Smirnamindo, perché non fa che torni? Basta, perché mi mandate a chiamare? Hai saputo, ritengo, del mio patto. Nella decima luna del mio nato fa tu secondo il rito un sacrificio. Io non so, non mi intendo, è il primo figlio. Questa casa non ha amici. Amici? Nessuno vuole per amici i poveri. Va bene, va bene. Vado a fare il sacrificio per i giorni compiuti dal bambino. Entra.
ucciso il toro. Accanto a cui cadrai colpito. E a quello con cui nella luce dormivi, sarai sposa anche nell'ade. Questo farò per te. Tu pagherai la pena di mio padre morto a me. Sapate il castigo se il crimine è a lungo impunito. Sempre vince la volontà divina. Infranto il giogo dei malvagi, ora potremo adorare la forza che domina i cieli. Figli! La sua giustizia dà, quando è il momento, Dio. Triste la sorte tua, contro lo sposo tuo, l'opera cresta fu. Guardate i due tiranni del paese, gli assassini del padre, la rovina della reggia. Sedevano solenni allora uniti in trono, oggi li mostra la stessa fine uniti. Fermi i patti. Ahimè, terra! Zeus che gli uomini osservi! Guardate la strage, i due cadaveri a terra. Ma della mano mia il corpo fu per tutti quelli qui. Che sorte! Quale sorte, ahimè, la tua! Li generasti e male innominabili patisti dai figlioli tuoi. Ma giusto figlio fu del parricidio. Ahimè, Febo! Che invisibili editti, che invisibili dolori! E sangue crondo le mie retaggi dell'era. In che città mi recherò? Chi sarà quel mio uomo che ormai in viso mi porterà? Sono il matricidio. Ma tu hai compiuto opera giusta, hai liberato tu la terra d'Argo, recidendo la testa dei due draghi. Vedesti come dal petto suo lei meschina morendo mostrò la mammella, e gettò le membra di madre che disse a me, che è quella che amo io. L'età ti prese, sì lo so, udendo il grido supplice della madre tua. Ah, ecco le mie ancelle, a volte incupimanti come gorgoni, e torte di serpenti brulicanti. No, non posso rimanere. Oreste, caro più di tutti al padre, che fantasmi ti turbano? Resisti! Non temere, hai già vinto altre battaglie. No, non sono fantasmi, straziati. Sono le cagne in furia di mia madre. La mano pesa la cosa mia, gridò così. Figliolo! Figliolo mio, ti prego! Il manto mi si sopra le pupille, con la spada di murai, e con lo suo spingendo giù. Anch'io fui lì che ti incitai, toccando l'arma insieme a te. Il più tremendo delitto è fatto. Avvolgere con il manto il corpo, darci le sue ferite, creasti in noi tutta ammazzone. Ormai, ci fossi caro. Colui che trasgredisce le norme sancite dalle leggi divine umane deve essere ucciso. Così si ridurrebbe presto il numero grande degli spavaldi criminali. Guardate! Si vede qualcuno!